carissimo, ancora noi ringraziamo il Signore nostro Dio. Vogliamo dire all'Eterno grazie perché Lui ci ha fatto grazia affinché noi possiamo essere ancora oggi insieme. Noi ringraziamo il nostro Dio, Dio di tutta la potenza, il Dio che regna sempre. Noi vogliamo dire al nostro Dio grande, grazie. Noi benediciamo l'Eterno perché è scritto, lodate l'Eterno, perché Egli è il Dio di tutta la terra. Non c'è nessuno Dio in fuori di Lui. La Bibbia ti insegna che tutte le cose che voi cominciate, fatelo nel nome del Signore Gesù. Perché è un nome che è al di sopra di tutte le nomi. Il nome del Signore, non c'è un nome simile in questo nome. Per questo tutte le cose che noi cominciamo, che noi vogliamo fare, noi lo facciamo il suo grande nome. Il nome che ci ha liberato a me e te, il nome che ci ha salvato, il nome che ci dà la vita eterna, il nome di chi regna, il nome che non c'è mai simile sulla terra e sotto la terra e anche il cielo, il nome del Signore Gesù. Ancora oggi vogliamo dire Padre, grazie, perché siamo ancora viventi, viviamo sempre nella sua grazia. È Lui che ci protegge da ogni male, fisicamente e spiritualmente. Lui è il nostro aiuto, il nostro fortificatore, è il nostro Dio. Perciò abbiamo parlato nel nostro ultimo che dobbiamo fare la differenza. Dio chiama a me e te di vivere la differenza in questo mondo. Noi abbiamo letto che la Bibbia ci insegna che tutto coloro che hanno fatto la differenza, la mano di Dio è stata con loro per accompagnare dovunque loro andava. Anche noi, se noi decidiamo di fare la differenza, la mano del Signore sarà con noi. E noi dobbiamo fare la differenza perché Dio ci ha dato il suo figlio. La Bibbia ci insegna che noi siamo nel regno. Coloro che sono entrati nel regno di Dio deve vivere come Dio vuole. Noi dobbiamo fare la differenza perché Gesù ha dato il suo sangue per me e te. Noi dobbiamo fare la differenza perché su di Lui ha portato le nostre malattie. Se noi leggiamo a Matteo 8, versetto 17, la Bibbia ci insegna che Egli ha portato in se stesso, quindi ha accettato la nostra malattia, ha accettato di morire il posto nostro. Noi dobbiamo fare la differenza perché abbiamo passato la morte alla vita. Dobbiamo fare la differenza perché noi abbiamo passato la dominazione del maligno alla libertà. Noi dobbiamo fare la differenza perché la Bibbia ci insegna che, se noi leggiamo a Colossesi 1, versetto 13-14, la Bibbia ci insegna che Dio Padre ci ha tolto nel tenebre. Quindi, se Lui ci ha tolto nel tenebre, vuol dire che Lui vuole che noi viviamo come vuole Lui. Ci ha tolto il tenebre. Tutta la potenza dell'amico che era contro di noi, Lui ci ha tolto lì affinché noi viviamo come vuole Lui. E perciò dobbiamo fare la differenza. Noi dobbiamo fare la differenza perché Cristo è venuto, è diventato maledizione per me e te. Galati 3, versetto 13 ci insegna che Cristo ci ha tolto la maledizione. Quindi la legge che era contro di noi, Gesù ha accettato di essere maltrattato affinché io e te viviamo come vuole Lui. Perciò dobbiamo fare la differenza. La Bibbia ci insegna a 2 Corinzi 5, versetto 15, Egli è morto per me, perciò dobbiamo vivere per Lui. Se Lui è morto per noi, il Signore ci chiama di fare la differenza, perché Lui è morto per me, quindi io non posso più vivere per me stesso, devo vivere per il Signore e perciò devo fare la differenza. Dobbiamo fare la differenza affinché di non perdere come tutti gli altri. Ricordiamoci che la Bibbia ci insegna che
Noè ha fatto la differenza e perciò la sua famiglia è stata salvata. Se facciamo la differenza, la mano del Signore, il giorno che arriverà il delusio, il giorno che arriverà la tempesta, la mano del Signore sarà con noi. Se noi facciamo la differenza di vivere come il Signore vuole, la protezione di Dio vivente sarà su di noi. Dobbiamo fare la differenza perché? Perché il suo sangue è stato versato per noi. Quindi lui ha accettato che il suo sangue sia versato affinché io e te entriamo nella gloria. E perciò dove noi siamo alla gloria adesso, dobbiamo fare la differenza in questa generazione. Dio chiama me e te di vivere come la sua parola. Tutto coloro che hanno accettato la parola di Dio, la parola vivente di Dio vivente, tutto coloro che hanno accettato il dono di Dio, deve fare la differenza, perciò camminare come la parola di Dio nel loro cuore. La Bibbia ci insegna che l'uomo che vuole vivere, camminare come Dio vuole, deve fare la differenza. Perciò noi andiamo a leggere alcuni passi per fortificare me e te. E ricorda che Dio non viene mai a scegliere a te a fare la differenza. È tu che devi scegliere a fare la differenza. Lui non ti lascia la vita e ti dice scegli la vita. Io do sempre quello che va bene per te. Quindi il Signore ci guida verso il nostro bene. Lui ci dice, se tu scegli me, se decidi te di fare la differenza, allora la mia mano sarà con te. Se accetta la mia parola, se decidi di vivere come la parola del Signore, la mano del Signore sarà con te. Perciò decidiamo di vivere come la differenza in questo mondo, qualunque sia, qualsiasi sia la notizia, facciamo la differenza. Noi andiamo a leggere oggi a Romani 13, versetto 12. Se avete la Bibbia, leggiamo insieme. Romani 13, versetto 12. La Bibbia ci insegna che la notte è avanzata e il giorno è vicino. Gettiamo dunque via le opere delle tenebre e indossiamo l'arme della luce. Versetto 13. Camminiamo onestamente come di giorno. Vedete, la Bibbia ci insegna che la notte è avanzata. Quindi vuol dire che il tempo che noi abbiamo creduto, Paolo sta insegnando che la notte è avanzata. La Bibbia ci chiama di vestirti, il vestiti di giorno, quindi le opere buone. Dobbiamo indossare il Signore. La Bibbia ci insegna che voi, la parola di Cristo deve abitare in voi. Dove c'è la parola saranno sempre le opere buone. Tutti coloro che hanno accettato la parola di Dio e vivere con questa parola, loro sono nella luce. La notte è avanzata, quindi siamo usciti nelle tenebre, noi siamo del giorno, siamo figli della luce, noi siamo nati nella luce, perché il nostro Dio è il Dio della luce. Perciò Lui ci chiama di vivere in questo mondo facendo la differenza. Tutto coloro che ha la parola di Dio deve vivere la differenza in questo mondo. Se noi andiamo a leggere ancora lo stesso passo di Romani, sempre lì, è scritto. Se noi andiamo a leggere a Romani 13, sempre al versetto 14, la Bibbia ci insegna che ma vestitevi del Signore Gesù Cristo e non abbiate cura della carne. Vestitevi del Signore Gesù Cristo. Allora noi preghiamo nel nome di Gesù affinché Dio aiuta me e te di scegliere in nostra generazione di vivere con la sua parola. Noi preghiamo che lo Spirito del Signore ci aiuta, ci fortifica, io e te, affinché noi possiamo camminare con la sua parola. Qualsiasi sia le tempeste di questo mondo, qualsiasi sia le notizie, noi rimaniamo nella parola del Signore. Noi confidiamo l'Eterno al nostro Dio. Noi mettiamo la nostra fiducia in Lui. La Bibbia ci insegna che coloro che mettono la loro fiducia nel Signore non sarà mai vergognato. Non inciamperà mai. Tutto coloro che credono alla parola di Dio e cammina come la parola di Dio vivrà sempre la testa alta.
Il maligno non può toccare, perché la Bibbia ci insegna che loro sono nati da Dio. Tutti coloro che sono nati da Dio, il maligno non li può toccare, perché vivono presso di Dio. E perciò noi preghiamo nel nome di Gesù, affinché il Signore ci dà la forza e ci aiuti a camminare come la sua parola, nel nome di Gesù. Noi diciamo, noi ci troviamo ancora per andare avanti nel nome e potenza di Gesù, che lo Spirito di Dio vi dà la forza di camminare sempre come la sua parola, ma rivestite del Signore Gesù Cristo e non abbi cura della carne. No, rivestiamo il Signore Gesù e camminiamo nella parola. Che Dio vi benedica nel nome e potenza di Gesù Cristo. Amen. Pace a tutti.